It's a meme Sempre l'intermezzo del pulire Quindi ma il ciccio fa l'empsi Fa qualcosa che ti riparma Che cazzo Ma che cazzo Nooo Ma il ciccio fa l'empsi Mi ridico, mi ridico Mi ridico E' incredibile Mario è stupido Non ho drogato Mario è stupido E' un mare morto Proviamo a influenzare i suoi spogli Una volta ci ho provato Ok Potremmo fare quella roba Che ho sempre dovuto farla vedere Non lo avrei fatto Mettere la mano in una ciotola Uuuu Aspettiamo Voi sapete se per caso funziona Mettere la mano Di una persona che dorme nell'acqua E si pisce addosso No, non dobbiamo citarlo Dobbiamo farlo in treno Una fase di sonno Proprio Mi mettevano in una ciotola E mi dava se ti piaccia Ma è bello questa cosa Eh, non so Ma deve essere Ma poi Aspettiamo Ma no, ma è sempre Deve essere Ma Ci pensi Cioè, direi che quello è il mio divano Però vabbè Ti prendo un rischio Vabbè Il piscio si può pulire Cioè, rimane un po' di puzza Però con il piscio Se metti un po' di candege Fatelo, fatelo Acqua tiepide Cazzo Deve essere acqua calda Non fredda Se no, non si pisce di solo Acqua calda? Certo Perché volete l'acqua fredda Non lo so Quello che ti consiglio Acqua calda Acqua calda Acqua calda Acqua calda Acqua calda Acqua calda Che bulli Io metto il momento Acqua calda Acqua calda Acqua calda Acqua calda Ma diciamo così Acqua calda Acqua calda Se vado a mettere il dito Un pisciante al bosco Mi dobbiamo prendere tipo Esatto, tutto questo Quanto è ma tu, quanto lo riempis? Io non trovo che sennò poi con una versione di casa Sì, esatto Aspetta, aspetta Aspetta, aspetta Eh, prendi la manina Ma se ne accorgi Eh, lo senti Come stai Mario? Mario, come va? Pensavo, stavo invitando di metterti qua Eh, ciao Di solo acqua calda, di come farti pisciare addosso mentre dormi No, no, soltanto per farti pisciare addosso Oh, ho rischiato tutto Mario, volevamo appertirti che è quasi pronto Esatto Grazie Semplice